Avevo una matita. Ci ho disegnato i contorni della tua bellezza, amica mia. Ogni volta si circondano di stelle, i segni soprattutto della tua esistenza, che sono il simbolo della mia felicità, sono la vera e propria compagnia per me. Ogni volta distenti le tue braccia. Io le vorrei toccare, io le vorrei abbracciare, per sentire che calore trasmettono attraverso me. Ma questo calore che sento riscalda sempre di più, soprattutto i nostri pensieri. Queste per me sono le vere compagnie di sempre, però la più cara e splendida compagnia per me è semplicemente tu. Grazie a tutti.